Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Maltempo, allerta arancione domani a Catania ed Agrigento. In Sicilia brusco calo delle temperature, piogge e raffiche di vento. Danni a Caltanissetta, dove una famiglia è stata sfollata a causa del crollo di un muro. E sempre in provincia di Caltanissetta continua l'emergenza idrica. A Catania riaperte al traffico in tempi record via Etnea e parte di via Caronda dopo il test dei vigili stamane. Rimosse tonnellate di segatura e cera sparse per la festa di Sant'Agata. Trappeto Nord a Catania, l'azienda del gas in carenza di organici è in cerca di personale per riattivare le utenze nelle palazzine vicine alla zona dove è avvenuta l'esplosione. Rabbia degli utenti, siamo abbandonati. A Palermo momenti di paura in via Santa Maria di Gesù. A fuoco 3 auto, 20 evacuati, 3 intossicati per il fumo. In fiamme anche il portone di un edificio, indagini della polizia sull'origine degli incendi. È in gravissime condizioni al Cannizzaro di Catania l'operaio 52enne vittima di un incidente sul lavoro. Era in un impianto di ISAB Nord a Priolo Gargallo quando sarebbe stato colpito al petto da un pezzo di metallo. Il calcio domani al Picco Spezia Palermo, esordio di Poyampalo tra i rosanero. Il Catania affronta il Monopoli in trasferta. Terzo risultato utile e consecutivo per il Messina che al Franco Scoglio pareggia 0-0 contro il Picerno. Vittoria per 4-0 del Trapani nella trasferta di Torre del Greco. Dunque in apertura il maltempo, allerta arancione domani a Catania ed Agrigento. In Sicilia brusco calo delle temperature, pioggia e raffiche di vento. Danni a Caltanissetta dove una famiglia è stata sfollata a causa del crollo di un muro. E sempre in provincia di Caltanissetta continua l'emergenza idrica. Il servizio di Rita Cinardi. Era previsto un weekend all'insegna del maltempo, con piogge, raffiche di vento e neve anche a bassa quota, ma in tutta la Sicilia sono stati registrati per lo più soltanto temporali nella notte che per fortuna non hanno causato danni rilevanti. Nessun fiocco di neve sulle Madonie, dove le piste sicuramente non registreranno l'affluenza delle scorse settimane, quando in tanti avevano indossato tute e abbigliamento da sci per giornate all'insegna del divertimento. Questo almeno è ciò che è successo nelle prime ore della mattinata, ma visto il deciso calo delle temperature, nelle prossime ore tutto potrebbe cambiare. Intanto le precipitazioni di queste settimane hanno fatto registrare un aumento della portata d'acqua all'interno degli invasi che almeno per il momento dovrebbe far scongiurare di piombare in una situazione di crisi idrica come quella vissuta nei mesi scorsi, ma purtroppo per la provincia di Caltanissetta le buone notizie continuano a tardare, visto che seppur adesso l'acqua c'è, continuano le interruzioni della fornitura idrica. Nelle ultime ore infatti Caltacqua ha comunicato la sospensione della distribuzione a Niscemi per un guasto alla condotta e a San Cataldo per un intervento di riparazione urgente alla diga Ancipa. Intanto per quanto riguarda la provincia di Agrigento, nei giorni scorsi dalla regione è stata comunicata l'installazione di una potente motopompa in territorio di Ribera che preleverà l'acqua dal fiume per convogliarla nei laghetti collinari, garantendo l'approvvigionamento irriguo nelle aree agricole di Burgio, Caltabellotta e Ribera. A Catania prove di riapertura delle strade dopo la festa di Sant'Agata, rimosse tonnellate di segatura e cera, di nuovo percorribili via Etnea e parte di via Caronda dopo il test della Polizia Municipale. L'invito rimane sempre alla prudenza. Eva Spampinato. L'auto della Polizia Municipale scende a gran velocità su via Etnea. La brusca frenata è necessaria per testare il coefficiente di attrito delle ruote sull'asfalto ripulito da cera e segatura dopo la festa di Sant'Agata. Eccolo il tradizionale control grip test, necessario prima di dare l'ok ufficiale alla riapertura di via Etnea e via Caronda, che dopo l'esito positivo possono tornare da questa mattina transitabili dalle auto, ma non dai motorini, dalle bici e dai monopattini. Oggi tra l'altro le condizioni erano quelle peggiori, ma in qualche modo migliori per testare la tenuta. Sicuramente il test dopo la pioggia
e quindi anche un test anche più probante per noi. Emergenza cera rientrata in tempi record dunque dopo un delicato lavoro di pulizia e scarifica della cera depositata sul selciato e sui marciapiedi che ha impiegato 200 operai e tecnici specializzati della Gema per rimuovere 70 tonnellate di segature e 80 tonnellate di cera che i fedeli accendono in onore di Sant'Agata accompagnandola in tutto il percorso. Abbiamo seguito il percorso nei giorni 4 e 5, sempre subito dopo il Fercolo a intervenire per la pulizia nel giro esterno e invece subito dopo per la rimozione della cera e della segatura al passaggio del Fercolo il giorno 5 nel giro interno. La prova di aderenza effettuata dalla Polizia Municipale ha dato il via libera definitivo alla riapertura, ma parziale. Rimane ancora chiuso infatti il tratto di via Caronda da via Monserrato a viale 20 settembre. Rimane infine sempre valido e vivo l'invito alla prudenza anche per chi cammina a piedi, perché soprattutto sui marciapiedi e ai margini delle strade il manto è ancora altamente scivoloso. A Trappeto Nord, Rete Gas, partecipata del Comune di Catania, è in carenza di organici e cerca personale per riattivare le utenze nelle palazzine vicine alla zona dove è avvenuta l'esplosione per la fuga di gas. La rabbia degli utenti, ci sentiamo abbandonati. Giusy Lazzara. Ancora senza gas, a Catania monta la rabbia dei residenti delle palazzine non solo vicine ma anche a chilometri dalla zona rossa, sotto sequestro dopo la terribile esplosione del 21 gennaio. Ma davvero c'è gente competente, tanta gente competente e specializzata che sta, perché qualunque problema, se c'è il personale adatto, il numero di personale adeguato, si risolve. Non bisogna aspettare tempi lunghi in attesa di che cosa? Cosa stiamo aspettando? E quindi questo è quello che io penso e sinceramente ci sentiamo abbandonati. Ci sono 20.000 persone senza utenza, stiamo parlando di una buona fetta della città che purtroppo oggi si trova in crisi. Rete Gas, la partecipata del comune in carenza di organico, si è trovata impreparata e corre ai ripari in cerca di personale. Abbiamo 10 operai, 4 sono rimasti infortunati nell'esplosione e qualcuno purtroppo è andato in pensione. Ho fatto un appello di solidarietà alle altre partecipate del comune di Catania. Quante sono le utenze che non hanno il gas e soprattutto che tempi si prevedono per queste? Noi fino ad oggi abbiamo riattivato 500 utenze, ne dobbiamo riattivare 3.000, ma io da lunedì riattiveremo le utenze nella zona di Sannullo e Trappeto Sud e mi auguro fra martedì e mercoledì anche la zona di San Giovanni Calermo Alta. Adesso i residenti esasperati temono di dover pagare le bollette per un servizio mai ricevuto. Restano gli sfollati, 30 famiglie ancora senza un alloggio, tanti gli anziani. La casa? Abbiamo perso la casa. Abbiamo qua, Purtroppo mia moglie che è invalida, non abbiamo dove andare. Momenti di paura in via Santa Maria di Gesù a Palermo, a fuoco 3 auto, 20 evacuati, 3 intossicati per il fumo. In fiamme anche il portone di un edificio, indagini sugli incendi condotti dalla polizia. Marco Gulà. Un inferno di fuoco in piena notte, via Santa Maria di Gesù a Palermo, 3 auto in fiamme, le urla, il panico. C'è chi scende per mettere in salvo la propria auto, il fumo sprigionato dal rogo che sale. 3 residenti intossicati, tra cui anche una bambina neonata che per fortuna adesso sta bene. Si è rischiata la tragedia, anche perché le auto, come vediamo dalle immagini, erano proprio posteggiate a ridosso delle abitazioni. Io ho rischiato con il pigiama a prendere pure l'altra macchina e spostarla. Quindi lei praticamente è sceso quando già l'incendio era in corso? Allora io ho affacciato, mia figlia ha gridato, il fuoco, ma poi ha cominciato a gridare, io affaccio nel balcone, già vedevo le fiamme di davanti che ha cominciato a prendere con la mesa. Si è sfiorata davvero la tragedia oggi. Sì, quello già c'era il fuoco quasi accanto. Sono intervenuti in massa i vigili del fuoco che con 6 squadre hanno spento le fiamme e soccorso i residenti che hanno dovuto abbandonare le case nottetempo. Io mi ha chiamato mia cugina alle 6:30 stamattina. Siamo venuti qua perché praticamente sì, è vuota, però è una proprietà di mia moglie e mia cognata, quindi bisogna le persiane qua di là, fortunatamente come vede è disabitata. I vigili del fuoco con l'ausilio dell'autoscala hanno evacuato le 20 persone presenti. Le operazioni di spegnimento e bonifica si sono concluse alle ore 7:30. Gli appartamenti, si legge in una nota dei vigili del fuoco, sono stati inibiti, sono in corso gli accertamenti per determinare le cause del rogo.
La polizia di Trapani ha arrestato un uomo per violenza sessuale. Saliva sugli autobus frequentati dagli studenti, talvolta anche minorenni, tentando approcci di natura sessuale e strusciandosi sui passeggeri. La denuncia di una ragazza ha fatto scattare le indagini. Gli agenti hanno individuato il trapanese, un 45enne senza fissa dimora, con precedenti per reati simili. Ed è in gravissime condizioni al Cannizzaro di Catania l'operaio 52enne vittima di un incidente sul lavoro. Era in un impianto di ISAB Nord a Priolo Gargallo quando sarebbe stato colpito al petto da un pezzo di metallo. I sindacati chiedono sicurezza ma anche più controlli. Francesco Aloi. E al Cannizzaro è lotta tra la vita e la morte. Il 52enne vittima di un incidente sul lavoro al polo petrolchimico di Priolo ha un polmone perforato e in condizioni molto gravi. Stava lavorando per la manutenzione dell'impianto CR30 di ISAB Nord, quando l'attrezzo che stava utilizzando si sarebbe rotto e lo avrebbe colpito al petto, come un proiettile. In gergo è conosciuto con il nome di spaccadado, uno strumento molto comune per i metalmeccanici che lavorano qui. Se si sia trattato di errore umano o strumento difettoso, sarà la Procura di Siracusa a stabilirlo. L'area dell'incidente è sotto sequestro. Intanto dai sindacati si rinnova l'appello alla sicurezza sul lavoro. Se ne parla tanto, ma come dicono loro mancano i controlli e non solo. Siamo preoccupati che il momento economico difficile che vivono le aziende dell'area industriale possa ripercuotersi sugli aspetti che riguardano la sicurezza sul lavoro. Noi diciamo che bisogna mantenere alta la professionalità delle aziende che si occupano di manutenzione degli impianti, ma soprattutto occorre mantenere alta l'attenzione sui controlli e sulla prevenzione. Adesso familiari e colleghi dell'operaio sono con le mani giunte, nella speranza che nonostante la gravità tutto possa andare per il meglio. La Corte di Appello di Palermo ha sospeso il giudizio di convalida del trattenimento di un cittadino egiziano che ha richiesto protezione internazionale, disponendo l'invio degli atti alla Corte di Giustizia dell'Unione Europea e ordinato l'immediata liberazione del migrante. L'egiziano era sbarcato il 3 febbraio a Lampedusa e ha subito detto che voleva presentare domanda di asilo. Secondo il giudice, l'Egitto, inserito nell'elenco dei paesi sicuri nel decreto interministeriale del 7 maggio 2024, è uno dei paesi nei quali si pratica la pena di morte e nel quale il numero delle esecuzioni è fra i più alti. Partita la 25esima edizione delle giornate di raccolta del farmaco, siciliani sempre più generosi nonostante il maltempo di queste ore. Sarà possibile donare fino a lunedì. Francesca Aloi. La locandina è bene in vista per ricordare che siamo nella settimana della donazione. Da qualche anno, infatti, la giornata del farmaco non è limitata al solo weekend, un modo per dare a tutti la possibilità di aderire. L'iniziativa è sempre in crescita, quest'anno è il 25esimo anno di raccolta del banco farmaceutico in tutte le farmacie, che sono circa 6.000 in tutta Italia. Le farmacie sono 318 in tutta la Sicilia che aiutano 119 enti assistenziali. Si possono donare i farmaci da banco. Può donare sciroppi per la tosse per i bambini, farmaci antinfluenzali, creme antidolorifiche soprattutto per gli anziani. Più di 42.000 gli assistiti dal banco farmaceutico soltanto nella nostra regione. Ma più passa il tempo, più aumenta la voglia di donare. I siciliani sono sempre più generosi. Lo scorso anno il valore della raccolta sfiorava i 260.000 euro e quest'anno c'è molto ottimismo. La raccolta sta andando molto bene, i nostri clienti rispondono perfettamente alle nostre richieste. Nonostante il maltempo di oggi, i volontari sono super operativi. Dal prossimo anno accanto a loro potrebbero esserci ragazzi delle superiori. Coinvolgere i giovani per fare capire anche a loro l'importanza della donazione. Letteratura, il fascino di uno dei capolavori senza tempo, il Gattopardo di Tomasi di Lampedusa, che apre i festeggiamenti per i 70 anni della Feltrinelli. Un libro, un film e ora anche una serie televisiva in onda dal 5 marzo. Orazio Longo. Fate passare il Gattopardo.
col capolavoro cinematografico di Luchino Visconti, con Claudia Cardinale, Alain Delon e Burt Lancaster a interpretare il principe di Salina. Il ceto medio non vuole distruggerci, ma vuole solo prendere il nostro posto, con le maniere più dolci, mettendoci magari in tasca qualche migliaio di ducati. E poi tutto può restare com'è. Capite, padre? Il nostro è il paese degli accomodamenti. Un manoscritto che Feltrinelli sceglie di pubblicare nonostante le accuse del tempo, perché per alcuni il Gattopardo è un titolo fascista, per altri è passatista. Adesso la giornata gattopardesca che segna l'avvio di un anno di celebrazioni dedicate alla storia di Feltrinelli, a partire proprio dal capolavoro lampedusiano. E adesso una pausa, tra poco un'ampia pagina di sport, non mancate. Bentornati, adesso il calcio, domani al Picco, Spezia Palermo, esordio per Poyampalo tra i rosanero. Il tecnico Dionisi, i primi 2 posti non fanno per noi, ma c'è un altro obiettivo, il servizio di Marco Gullà. Il mercato c'era e credo che sia stato dato un bel segnale, no? A tutti, che la società ci crede, sappiamo che i primi 2 posti non è roba per noi, però c'è un altro obiettivo. Nessun alibi, il Palermo adesso davvero non potrà più sbagliare, nemmeno Alessio Dionisi, che già domani nel match contro lo Spezia al Picco dovrà catechizzare la sua squadra e portarla a fare punti. Un mercato invernale da top, con arrivi da Serie A come Poyampalo, che domani sarà ovviamente titolare. Dobbiamo e possiamo far meglio, ma questo lo dico da un po', lo so, e non lo stiamo confermando, però non ho mai neanch'io parlato di alibi, quindi nel senso non è una cosa che mi si addice e non credo che si addica a nessuno di quelli che fanno parte del Palermo Calcio. Lo Spezia ha 18 punti in più rispetto al Palermo. I rosanero avranno anche un altro obiettivo, quello di fermare i liguri, che con 15 punti in più rispetto alla quarta a fine campionato andrebbero direttamente in Serie A e non si giocherebbero i playoff. Il Palermo domani in campo dovrebbe giocare così: Audero tra i pali, Magnani, Nicolao e Ceccaroni in difesa, Diachité, Segre, Gomez, Ranocchia e Lunda a centrocampo, Brunori e Poyampalo in avanti. Nello Spezia esordio per la Padula. Domani Catania in trasferta a Monopoli, partita importante che il tecnico toscano dovrà affrontare senza una decina di uomini per via di infortuni e squalifiche. La partita sarà trasmessa in diretta su Telecolor. Francesco Triolo. È scoccato il tempo di dare risposte, quelle risposte che dopo il mercato si attendono un po' tutti, tifosi, società, lo stesso allenatore. Il Catania viaggia alla volta di Monopoli per scoprire chi è adesso e lo deve fare contro la capolista del girone, che ha vinto le ultime 4 in casa, che reduce dal pari pesante di Benevento, che inizia a credere davvero di potersela giocare sino alla fine. Una squadra che subisce pochissimo, alla difesa meno battuta del girone, appena 13 gol subiti. Ecco quindi che la partita di domani può diventare fondamentale per la corsa playoff del Catania. Via no, è una partita importante come è stata quella col Cerignola. Io ho detto ai ragazzi stamattina, se avessero visto la partita di ieri della Fiorentina con l'Inter, che ha affrontato l'Inter, una squadra forte, in totale emergenza, e dove a fine partita i calciatori intervistati alla Fiorentina erano orgogliosi del lavoro che avevano fatto e del risultato che avevano ottenuto in una situazione di totale emergenza. Oggi questo chiedo alla squadra. Fronte formazione, Mimmo Toscano deve fare i conti con una decina di indisponibili insieme agli squalificati Quaini e Frisenna. Così il tecnico deve rimescolare le carte a centrocampo con il possibile impiego di Gherardi dal primo minuto, possibilità di una maglia da titolare anche per Allegretto. In mezzo al campo dovrebbe tornare De Rose con Jimenez e Di Tacchio, e con il nuovo infortunio a Montalto potrebbe essere De Paoli ad affiancare Inglese in attacco. Anche Monopoli Catania verrà trasmessa in diretta esclusiva su Telecolor dalle 14 di domani, diretta stadio, 4 ore di trasmissione con la presentazione dell'incontro e le voci dei protagonisti del prepartita, le immagini live del match ed un ricco post gara con le interviste in anteprima da allenatori e giocatori.
Terzo risultato utile consecutivo per il Messina, che al Franco Scoglio pareggia 0-0 contro il Picerno. I giallorossi si allontanano dalla zona salvezza. Sergio Colosi. Un Messina dimezzato dalle assenze con tra esordienti e la coppia De Sena-Costantino a mezzo servizio non va oltre lo 0-0 contro il Picerno, squadra solida e di categoria. Banchieri imbattuto ringrazia l'insuperabile Krapikas. Il portiere lituano salva prima su Volpicelli, poi su Energe e ancora su Volpicelli dagli 11 metri. Il Messina tra un pericolo e l'altro fallisce il vantaggio con Luciani, smarcato da Vicario. Il gol annullato a Bernardotto per questione di centimetri meriterebbe il VAR. I giallorossi sono comunque in partita e l'inserimento di Garofalo sull'angolo di Tordini con pallone sulla traversa mette i brividi a Summa. Nella ripresa il Messina parte forte, ma col passare dei minuti è il Picerno a comandare a centrocampo. Sull'angolo di Volpicelli Bernardotto di testa spedisce il pallone al lato. Al minuto 41 ancora su un piazzato di Franco l'ex di giornata più fischiato Marco Manetta colpisce la traversa. Il giallorosso De Sena nel recupero sfiora il colpo. Il Messina, partito con 8 undicesimi del mercato di gennaio, chiude col fiatone. Il punto è meritato per sacrificio e intensità, muove però poco la classifica. Vittoria per 4-0 del Trapani della trasferta di Torre del Greco, reti di Ciufferi, Ongaro e doppietta di Celiento. Franco Camarrasana. Missione compiuta, il Trapani rispetta il pronostico, incamera i 3 punti nella trasferta di Torre del Greco e guarda con una certa fiducia alla semifinale di Coppa Italia di martedì sera a Rimini. Per i primi 35 minuti, in verità, partita meglio di un sonnifero, se si eccettua al settimo una conclusione di Carraro bloccata dal portiere Giuliano. La gara si accende al 35esimo, ma Natriello da 2 passi spedisce sopra la traversa. Al 38esimo però, sugli sviluppi di un angolo, Flavio Ciuferri di testa porta il Trapani in vantaggio. La Turris non sta a guardare, difesa granata distratta e al 43esimo Uicai deve superarsi per negare il pari a Nocerino. 2 minuti dopo ancora Turris in evidenza, ma stavolta Nocerino da 2 passi grazie al Trapani. Ripresa. Al sesto Turris in 10 per l'espulsione del senegalese Ndiaye per doppia ammonizione. Diventa così più facile il compito per il Trapani. Al 65esimo, su un tiro di Ruggero, corta respinta di Giuliano e il canadese Ongaro appena entrato sigla il 2-0. Al 76esimo mano in aria di un difensore ed è calcio di rigore per il Trapani. Benedetti si fa respingere il tiro dagli 11 metri, Celiento il più lesto di tutti e sigla il 3-0. Nella circostanza la Turris rimane in 9 per l'espulsione di Castellano, mentre all'88esimo su un cross di Ruggero Celiento va ancora in gol per il 4-0 finale. E per questa edizione è tutto, grazie per averci seguito e buona serata.